Luna gioca col biperonco dentro l'acqua, sporca e poi pulisce, brava Luna, e poi guarda mamma in televisione. Guarda mamma, guarda mamma, guarda che linda la mamma, eh? Linda! Ti piace? Chi è Luna? La mamma! Guarda mamma, guarda mamma, guarda mamma, guarda mamma! Bravissima Luna è ben educata, sì si diverte scutando l'acqua, ma è anche vero che dopo pulisce. Simpaticona di casa! Grazie a tutti!